Grazie a tutti. Buona volta, ciao. Ciao. Non mi avvisare. Non mi avvisare. Ti chiamo. Saluta. Ciao. Avanti, vai. Saluta gli amici. Benvenuto. Siamo già stati gli amici. Chi è dietro? Colino. Colino. Andiamo? Vai, vai. Sempre dritto. Super bella radio. Grande Savino. Uno, tre, quattro, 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 quattro. Stai riprendendo? Sì. Quattro, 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 quattro. Quattro, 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 quattro. Ah, c'è il cinque. Ah, devi pagare ancora tu? Ah, no, ci troviamo. Aspetta, aspetta. Aspetta. Quattro, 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 quattro.